Corcio, Molinente, Monte di Corso Romante Siamo qui con la rima del Po Si è alzata con una leggera brezza Ovviamente contraria Perché penso ci accompagnerà fino a casa La letta è un po' fresca E' un po' sfumato Si sta bene Quindi in città si è si Respiro ormai aria pregambi E questa sera Vedremo Grazie